Oggi abbiamo incontrato i ragazzi all'Ospedalieri ed è stata una grande gioia perché una delle missioni della Onulus da me fondata per un problema personale, una malattia rara diagnosticata a mia figlia circa 10 anni fa, ha portato alla nascita di un progetto che da una parte fa uso delle tecnologie moderne nel sostegno alla disabilità, tecnologie assistive, ausili innovativi per aiutarli nel quotidiano, dall'altro si occupa di progettare e realizzare sistemi di screening, anticipando anche diagnosi importanti, con una visione di queste tecnologie che punta verso l'open, ovvero verso tutto quello che viene messo al servizio delle communities, della rete e delle persone, senza brevetti, senza veicolare tutto in maniera chiusa. E i ragazzi hanno un ruolo fondamentale nell'uso delle tecnologie, tanto perché con un termine forse anche un po' bruttino vengono chiamati, definiti nativi digitali, quindi hanno una consapevolezza maggiore dell'esistenza ormai prepotente nel quotidiano di questi strumenti, ai telefonini, agli smartwatch, alla rete a banda larga e così via, ma soprattutto perché poi dietro queste tecnologie spesso si celano, per chi è ancora agli inizi di un percorso di vita, come nel loro caso, delle insidie, basti pensare al sexting, al cyberbullismo, al revenge porn. Dare una visione invece che faccia comprendere l'utilità di questi sistemi, faccia comprendere a livello umanitario quali potenzialità nelle loro mani si trovano, è una delle missioni, oltre che mia personale, della Onulus, del professore Schembra, che ha collaborato con noi oggi, ma che collabora con noi stabilmente nella Onulus e con cui anch'io mi pregio di collaborare in molti progetti, perché è qualcosa che può dare ai ragazzi la consapevolezza che, osando di più con questi strumenti, hanno delle potenzialità che magari ai nostri tempi non erano alla portata come accade oggi.